metto da 1 euro, 3.200 euro, metto da 2 euro da die euro metto da 1 euro metto da 2 euro la tua direzione è sempre la 2 euro metto da km di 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 km Mi hai dato un euro? Mi hanno dato un euro. Mi ha dato indietro. Mi ha dato due euro indietro. Hai capito? Un euro. Un taglio di taccato per il resto. Sì, andate il frotto del pesce. Un taglio di taccato di cino niente. Quello è andato indietro. Un euro. Un taglio di taccato per il resto. Ah, un euro per te. Un gatto, ma un euro. Ho fatto l'esco. Eeeh, un po' di ciò. Un euro, me do. Un euro, me do. Questo quanto è bello? Un euro, me do. Un metà bello. Un euro, me da. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.